mamma mia tanta roba percambi macon ragazzini macon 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 lo conosci? lo conosci Gio Pasquale Pasquale? Gio un'uno che ti saluta un'uno che ti saluta un'uno che ti saluta un'uno che ti saluta adesso è andato via l'ho visto prima ti saluto tutti te ti saluto tutti te che non ci sono e qui nel basta non ti inquadro più per quanto è la tua seconda? ti hai salutato in due sei in incognita ti saluto ti saluto in Pasquale ti saluto in Pasquale ti saluto in Pasquale è andato che sei in Pasquale mi che ti saluto in Pasquale una che si ti saluto in Pasquale ti saluto in Pasquale